E il buon pastore vi supplica di cessare di darvi alla perdizione e alla lussuria. Basta andare in giro con le Kawasaki, con gli stereo nelle orecchie. Basta frequentare i luoghi impestati da turisti schifosamente ignudi della costa Esmeralda. Basta scialacquare danaro per dimenarvi oscenamente nelle discoteche. Basta fare i gay, basta fare i punk.